Peggy 7 Sono alti tre mene o poco più Quest'estate Porta i Puffi 2 il videogioco a casa tua Sono intelligenti Sono brontoloni Sono un pochino Vanitosi Non c'è che dire Dalla foresta incantata Alla grande mela Alla torre Eiffel Unisciti ai tuoi amici per Puffare nuovi monti Puffare malvagi nemici Puffare i diabolici monelli di Gargamel È abbastanza buffoso per tutti I Puffi 2 il videogioco Che una fantastica puffosa avventura Cominci Uuuuh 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 Uuuuh